sino itiranni, dai suoi superbi scanni, scenda la nobiltà. Un dolce amor di patria s'accende in questi lidi, formiam comuni gridi, viva la libertà. Dall'Alpi allo stretto di Scilla, odasi un grido solo, l'indipendenza d'Italia. Come seppe che ad Occhiobello gli austriaci facevano allestire barche per gettare un ponte, si offrì come marangone e carpentiere pratico di tali lavori. Nei cantieri d'Occhiobello, silenziosi da troppo tempo, si lavorava notte e giorno ad allestire scafi, travi, tavoloni, ancore e gomene per il ponte di barche. Suonavano martelli, stridevano seghe, pialle succhiavano e le asce tra mani esperte foggiavano legni. Caldaie di pece bollivano, riempiendo la spiaggia alberata di pioppi e di salci, dove erano i cantieri e gli scali, di fumo ed odore. Era tornata l'allegria, dopo che da parecchi anni non solo i poveri barcaioli e pescatori, ma anche i comodi molinari, avevano preso l'usanza di restringersi ai soli raddobbi necessari per non colare a fondo. Ed ecco Gioacchino Murat, cavalcando intrepido e sventato col suo pennacchio in testa, dietro al miraggio della corona d'Italia, capitava nell'aprile a Ferrara. Nella libertà del suo particolare, alla quale restava affezionatissimo, quantunque non se la sentisse più di cercarla alla macchia e in fondo alle valli selvagge. Farle una gran festa nel palazzo del sole.